L'Atria non vi! Non resterò con le mani in mano. Dobbiamo compiere le nostre scelte. Pace! Metti in dubbio ciò che sai. Un ideale è solo un mucchio di parole, se non lo difendi coi fatti. Sa e le sa tirivi! Ha! Ga e na kirivi! Sì! Indecisione è fallimento! Se Ionia cambia, lo farò anch'io. Ha! Con forza di volontà. Conosco il tuo spirito, ma fermerò il tuo cuore. Ionia parla attraverso me. La tradizione ha il passo con la rivoluzione. Dominare se stessi, per dominare tutto. Concentrazione. La risposta è dentro di te. Mai temere il cambiamento. Cuore e mente come una cosa sola Sai cosa si dice? Il karma pareggia sempre i conti Pace non importa a che prezzo Mai esitare Sa e le sa tirvi Gaenna kirivi Gaenna kirivi Abbiamo appreso tanto quanto abbiamo sofferto Ho visto due vie e ne ho creata una terza Può esserci saggezza anche nella guerra Se desideri la pace Preparati per la guerra Mai diventare un mostro per sconfiggerne uno Colpire con convinzione Ora dimostriamo il nostro coraggio Nessuno metterà in dubbio la nostra decisione Latria non vi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti